Hai deciso di metterti in viaggio, magari per un cammino di più giorni sull'Alta Via dei Monti Liguri. O forse vuoi solo startene sul divano e saperne qualcosa in più. Beh, qualunque sia la meta e qualunque siano le tue intenzioni, ecco 10 consigli di viaggio che possono esserti utili. Sono Mike FC, cantautore, esploratore del mondo e della vita. Ho percorso l'Alta Via dei Monti Liguri a piedi, realizzando un video racconto intitolato Diario d'Alta Via. Nel video racconto non sono sceso troppo nel dettaglio riguardo gli accorgimenti utili per effettuare questo tipo di viaggio. Ecco quindi i miei 10 consigli. Partiamo da il periodo dell'anno. Qual è il migliore per andare sull'Alta Via dei Monti Liguri? Beh, in realtà l'Alta Via è percorribile più o meno in tutti i mesi dell'anno, anche se nei mesi invernali potrebbe esserci qualche problema per via della neve, soprattutto ad alte quote. Secondo me a livello meteorologico, per un viaggio di più giorni, il periodo migliore va da aprile a settembre. Una volta scelto il periodo dell'anno, andiamo a scegliere l'itinerario. Quindi partiamo dalla direzione. Meglio farla da levante a ponente o da ponente a levante? Beh, l'Alta Via è bella in entrambe le direzioni. Io l'ho percorsa da levante a ponente perché volevo partire con il sole alle spalle e raggiungere poi le mete vedendo il tramonto davanti a me, ma anche perché volevo lasciare le tappe con altitudine maggiore per ultime. Per avere qualche idea sull'itinerario può esserti utile il mio video racconto, però per andare più nel dettaglio ci sono alcuni siti utili che permettono di avere informazioni più dettagliate. In particolare segnalo il sito del CAI per l'Alta Via dei Monti Liguri, ma è stato molto utile per trovare i numeri di alcune strutture ricettive e varie informazioni sulle tappe. Il sito www.altaviainfoh24.com, che per conto dell'associazione Ospitalità Alta Via offre una guida con oltre 100 strutture ricettive, costantemente aggiornata e varie informazioni sui percorsi. Inoltre, su questo sito è possibile trovare anche una traccia di un percorso interamente pedalabile per gli appassionati della mountain bike. E vi segnalo anche il sito www.ebikeLiguria.it, che è fatto veramente bene e merita di essere visitato soprattutto per gli amici ciclisti. Sempre a cura dell'associazione Ospitalità Alta Via è disponibile un numero che vi metto sotto in descrizione insieme a tutti i link utili, che fornisce informazioni agli escursionisti e dà varie informazioni anche sulle strutture ricettive, sui servizi offerti come il servizio navetta o il trasporto bagagli. Un aspetto importante nel calcolare l'itinerario è sicuramente quello di tenere delle ore di margine sul cammino. Mi spiego meglio. Se per esempio voglio percorrere un tratto per cui è scritto che sono necessarie 8 ore di cammino, magari me ne tengo da parte 10 per percorrerlo, in modo da essere a riparo da imprevisti quali possono essere un momentaneo smarrimento e male che vada raggiungiamo la meta un po' prima e con la luce del sole. A proposito, come facciamo a non perderci? L'Alta Via è tutta segnata. Il simbolo è la scritta AV su sfondo bianco-rosso e ci sono anche altri segnavia semplicemente con il segno bianco-rosso, tipo bandiera della Polonia. Se per circa 200 metri non incrociamo uno di questi simboli, uno di questi segnavia, è meglio farsi qualche domanda, quindi è sempre bene guardarsi intorno e se non troviamo nelle vicinanze poi uno di questi segnavia, meglio tornare indietro, ne vale la pena e io ne so qualcosa. Può essere a volte che ci sono percorsi segnati in bianco-rosso che in realtà non portano sull'Alta Via, o meglio si allontanano da essa, perché a volte alcuni sentieri di raccordo sono indicati anch'essi con il bianco-rosso, però non con il simbolino AV, quindi a maggior ragione se non vediamo la scritta AV, sempre meglio farsi qualche domanda. Potrebbero esserci anche casi in cui ci sono più possibilità corrette, in quanto in alcuni punti ci sono alcune varianti, che però sono entrambe giuste e portano sempre sull'Alta Via. In ogni caso, consiglio di avere sempre con sé una mappa e anche uno smartphone può essere utile per consultare la posizione del GPS, che a volte è disponibile anche se non c'è campo. Anche se il cellulare non prende, è possibile che riesca comunque a individuare la vostra posizione e può essere utile. Se si viaggia da soli. Allora, io ho percorso 19 giorni su 20 da solo e non ho avuto problemi. Però sono stato prudente e ho cercato di essere sempre consapevole di ogni passo che facevo, senza prendere rischi inutili. È importante, se si viaggia da soli, comunque magari lasciare l'itinerario, proprio con le escursioni che abbiamo intenzione di percorrere giorno per giorno, a qualcuno a casa, in modo che qualcuno abbia sempre più o meno un'idea di dove siamo.
In ogni caso è bene ricordarsi di non fare gli eroi, quindi veramente no rischi inutili. Ok, è un percorso che non presenta particolari difficoltà e altitudini che non vanno oltre 2200 metri, però bisogna saper rinunciare anche a certe cose. Se c'è un temporale in arrivo, ecco, magari non salgo proprio in quota, anzi cerco di scendere se non c'è un rifugio nelle vicinanze e cerco di mettermi al sicuro, al riparo. Poi semmai quell'escursione sarà rimandata o ci sarà un'altra occasione per percorrerla sicuramente migliore. A proposito, è importante controllare il meteo. Sì, controllare il meteo non solo magari sullo smartphone, ma anche con i propri occhi. Quindi, soprattutto se stiamo salendo in quota o se siamo in quota e vediamo che un temporale si sta avvicinando. Magari lo smartphone non ti dice sta arrivando un temporale, però tu lo vedi, è lì. Poi in montagna sappiamo che il clima a volte cambia anche in maniera un po' repentina. A proposito, se volessimo accamparci durante una notte burrascosa, meglio mettersi al riparo dal rischio fulmini. Quindi non accamparsi in aree in prossimità di rocce che potrebbero avere al loro interno metalli e quindi attirare fulmini, oppure in prossimità di alberi isolati e solitari. E può essere una buona idea mettere a debita distanza tutte le attrezzature metalliche che abbiamo, ovvero pentolini, posate o quant'altro, in modo che semmai il fulmine venga tirato lontano da noi. Comunque ecco, ci sono tanti punti ospitalità e quindi consiglio di usufruirne, anche perché spesso si mangia veramente bene. Un altro aspetto importante, sia che si viaggi da soli o no, consiste nell'ascoltare il proprio corpo. Le spalle, le ginocchia, le gambe, le braccia, tutto, i piedi. In particolare ha un ruolo importante la scelta delle scarpe. Da essa può dipendere la buona riuscita del viaggio. Io non sono un fanatico degli scarponi da montagna. L'Alta Via è un percorso comunque abbastanza variegato, nel senso che ci sono tratti in cui può essere meglio una scarpa leggera, altri per cui può essere meglio uno scarpone, altri per cui addirittura può andare bene una qualunque scarpa da ginnastica. Io ho optato per delle scarpe abbastanza leggere, queste qua, aiuto! Ecco, queste qui le ho anche un po' bucate. L'importante è che abbiano una suola in grado di dare una buona presa e possibilmente anche di proteggere le caviglie, anche se poi non abbiamo tutti quanti lo stesso tipo di caviglie. Quindi insomma, dipende un po' dai propri gusti. Io ho trovato molto utile l'utilizzo di una soletta, tipo questa, perché rispetto alla soletta di base della scarpa ha permesso di attutire ulteriormente tutti quei micro urti durante il cammino che poi vengono amplificati dal peso dello zaino. Tra le varie cose mi è capitato di incontrare due camminatori particolari, uno scalzo e l'altro coi sandali. Allora così io mi sono detto, ma chissà com'è camminare coi sandali, e ho deciso di provare l'esperienza. Per alcuni tratti possono andare bene, per altri secondo me no, però possono essere un'alternativa alle ciabatte. Poi, per chi volesse, si può anche optare per un look particolarmente accattivante, calzino più sandalo. Sexy, sexy. Beh, al di là del look, è importante prendersi cura dei piedi, rispettarli, tenerli puliti, lavarli, farli respirare quando è possibile, per evitare i rischi di alcuni fastidi. Fra questi le vesciche o ciocche, come le chiamiamo dalle mie parti. Per prevenire, io consiglio di utilizzare dei calzini microfibra che rispetto a quelli in cotone o spugna creano meno attrito con la scarpa e quindi di conseguenza meno calore e il piede respira meglio. Di utilizzare scarpe con cui i nostri piedi hanno già preso confidenza, quindi non le scarpe nuovissime comprate ieri, sì, vado a fare l'Alta Via. No, ecco, magari scarpe che abbiano già confidenza con il nostro piede e con la sua forma. E comunque, nonostante certi accorgimenti, potrebbe capitare di avere comunque delle vesciche nei piedi. Quindi è bene portarsi nel kit di pronto soccorso anche dei cerotti appositi per i piedi. Ecco, non tutte le marche sono uguali, alcune costano il triplo di altre. C'è un motivo. Quindi a volte meglio spendere un po' di più, però poter camminare senza soffrire troppo. Bene,
Spero che questi consigli ti siano utili. Fammi sapere nei commenti se ne hai altri da aggiungere o se hai suggerimenti o vuoi chiedermi qualcosa. Caricherò poi su questo canale un altro video più specifico sulla preparazione dello zaino e un altro sugli animali che si incontrano sull'Alta Via dei Monti Liguri e in particolare come comportarsi in caso di incontro. Sempre su questo canale caricherò una mia canzone in lingua ligure dedicata proprio al viaggio sull'Alta Via dei Monti Liguri che si intitola Pe i Munti a Pe. Iscriviti al canale, attiva la campanella delle notifiche se vuoi essere avvisato quando carico qualcosa di nuovo. In ogni caso, buona Alta Via a tutti!